Sono stati momenti durissimi, ho avuto paura di non farcela, così racconta Giacomo Cazzolato, ricoverato in ospedale a Montebelluna il 23 marzo. I sintomi sono quelli che tutti conosciamo: febbre alta, tosse e difficoltà a respirare. In pronto soccorso la diagnosi polmonite bilaterale da coronavirus. A quel punto mi hanno intubato e portato in terapia intensiva. Nella voce e negli occhi di Giacomo ancora l'angoscia di quei giorni interminabili. Ho pensato di non farcela perché sono stato notti senza mai dormire e passavano per la mente tante cose. Siamo persone umane e sappiamo che viviamo adesso, e quando si presenta una brutta esperienza, una brutta malattia così, non sai neanche cosa pensare effettivamente. Poi ha aggiunto: Guardi, una brutta malattia che ti riduce in uno straccio. Giacomo, 68 anni, non aveva malattie pregresse, mai preso una pastiglia nemmeno per la pressione, ci racconta, e mai avrebbe pensato di stare tanto male. È stato grazie ai fisioterapisti che, passata la fase difficile, lo hanno messo in piedi. Il suo pensiero a chi era con lui nel reparto Covid e che ancora sta combattendo. Li sento per telefono e cerco di incoraggiarli. Oggi ha avuto la notizia che dopo 51 giorni il tampone è risultato negativo. Da domani inizia una nuova vita, ci dice, ma lancia un appello a tutti. Colgo l'occasione per mandare questo messaggio di non essere superficiali, ma attenersi alle regole in modo da evitare certe confidenze, diciamo così, che possono compromettere qualcosa di molto grave, perché l'inghippo è sempre dietro l'angolo e mi dispiacerebbe che qualcuno provasse le esperienze che ho fatto io.